Hafez Haidar legge le poesie del poeta Alberto D'Assisti Sacro e profano, di vita e di morte, a chi ci crede, all'io, fragilità, ma anteponi una D, risulta Dio, una sola consonante ed è già roccia ed è già amore, illusione. L'uomo, il dolore, l'io, fragile, eterno, crisallide, associa una D, Eccoti, Dio, eterno, ansiolitico, una sola aggiunta ed è solo triste, illusione. Poesia tratta dal libro Tramonti, Aletti Editore